Forza raga! Vai eccoli partiti! Partiti! Vai altri due! Giovanni Luca e Silvia vai! Ok! Fancugulo! Toca! Weiss! Weiss! Toca! And Cassidy. Toca! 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 eccoli qua 70 per cento di tendenza sto smontando tutta la neve qui forza guarda guarda giovanni che bravo bravo giovanni guarda la silvia lì brava dai bravissimi guarda che ritmo eccoli manca fabio molto bravi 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 bravi